Aiuto, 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 ti salvo io piccoletto, non ti preoccupare, piccoletto, pezzo di, la la la, brucchettino, mi piace ciucciare i bruchi, che bello, ah, no, di nuovo tu, ti sei potenziato, aiuto, chi mi salverà mai, oh, oh, sono il Dio, vai via tu, il tuo malfattore è bullo, vai via, si, ah, grazie, ti ho salvato piccoletto, che bello, che bello, che bello, il bene che fai nel mondo, torna sempre indietro, che merda